Il tuo popolo in cammino Certa intera guida Sulla strada verso il regno Sei il suo segno Il nostro Signore Il Signore sia con voi Vi benedita di ogni potente Padre, Figlio e Spirito Santo Deve essere finita, andate in pace Con un'umiltà e fede hai tenuto E ormai compiuto il tempo dell'attesa Vergine, madre, concepito un figlio Tu sei Maria, fonte di speranza E ormai compiuto il regno I Cristi Facciamo passare i Cristi che devono andare per primi Ciao! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.